C'era una volta un bambino che aveva un sogno. Essere un artista. Ti ricordi la prima volta che hai ballato? La prima volta che hai toccato uno strumento? La prima volta che hai provato a casa lo spettacolo del secolo? I sacrifici, le ore di studio per inseguire quella meta così lontana. E poi quel giorno in cui hai capito che di quel mondo tu non ne potevi proprio fare a meno. Non ti sei fermato, hai continuato a crederci. Anche quando l'obiettivo sembrava irraggiungibile. Noi eravamo al tuo fianco. Ci siamo oggi e ci saremo domani. Perché il tuo sogno è anche il nostro. Zen Art. Al fianco degli artisti. Sempre.